sì che si possono avere vari livelli di dolcezza del Riesling. Ok. E quindi arriviamo all'Last Wine. L'Last Wine è come possiamo dire, un passito, come potrebbe essere Sauterre, Ok. ma a differenza del Sauterre, l'Last Wine viene raccolto e viene fatto. Ciao a tutti da Bruno, e Andrea. Papà, cosa abbiamo oggi? oggi parliamo di un vino, di un vitigno prima, che ha la palma d'oro perché è un rapporto tra la longevità di quest'uva, tra il più longevo dei bianchi, è data, come si può dire, è data dalla magica combinazione dall'acidità dei vini e degli zuccheri. Questo fa sì che lui in bottiglia può stare decenni. Wow, ok. Quindi è uno dei grandi bianchi, un po' da tutti lasciato da parte perché c'è stato un momento in cui la grande produzione di queste uve e dei bianchi tutti chiamavano Riesling e in realtà non era vero. Ok. Quindi aveva perso un po' modo e sta riacquistando piano piano. Quindi andiamo avanti. Il Riesling, le origini del Riesling sono la Germania. Ok. Non ne abbiamo, anche se si parla di alsaziani, di italiani in Alto Adige, di sloveni, Austria, ma le sue origini sono tedesche. Quindi oggi noi parleremo particolarmente del Riesling tedesco. Perfetto. Quindi di nuovo puntata Esatto. monografica sul Esatto. Riesling ed in particolare quello originale. Perché abbiamo una sola bottiglia? Esatto. Perché non sono riuscito a trovarne altre Ah, ok. nei giri che ho fatto. Quindi con pazienza oggi parliamo del Riesling, ma a breve vediamo quando degusteremo proprio un Riesling. Questo qui è dello stato della Columbia, Washington. Ah, quindi questo qui è da Americano. Washington State. Esatto. Non è. No, non sono riuscito a trovarlo. Non è della Germania. No, è di perché Washington State. io voglio leggere, avere almeno una scelta per poterli comprare, Ok. perché oltretutto il Riesling non ha un prezzo basso. Questo l'ho pagato 5,99. Ok. Quindi lo diciamo subito. Perché americano? Perché in America c'è in Columbia che fanno del buon Riesling. No, Washington, hai detto È Washington, State. Washington. Hanno... Sì, perché c'è Columbia e Washington. Questo è Questo è Washington Washington State. Washington State. Sta giù un po' benissimo. È Columbia Valley, Sì. però è nello stato del Washington. Esatto. Quindi Quindi è praticamente esatto. di Seattle. Esatto. Questa parte, diciamo, dell'America produce anche un altro vino che poi andremo a parlare, che è il Gewürztraminer. Oh, ok. Ne parleremo più Sì, avanti. sì, sì. Quindi questa zona è votata a fare questi vini che hanno degli aromi particolari. Ho preso questo americano proprio per parlare del Riesling. Posso avventurarmi nel dire che è affine alla produzione che avremo in Trentino, in Italia? O è un po'. Non te lo so dire finché non apro la bottiglia. È la prima volta che bevo un. No, ma dal tipo di produzione, vedendo le etichette, non necessariamente. No, degustando. direi che in questo momento in Italia noi facciamo un ottimo Riesling e un ottimo Gewürztraminer. Sì. Quindi- Però sono nel Trentino. Esatto, Alto Adige. Alto Zone Adige. fredde. Perché? Esatto, e in Perché quel il senso Riesling. dico, perché anche Sì, se- esatto, perché il Riesling si fa tardivamente e si fa in zone fredde. Ok. Non è nelle zone calde, infatti lo stato di Washington Esatto. Tende a essere sul fresco, Poi diciamo. il stato di Columbia penso che sia sì, una zona fredda sì. dello stato di Washington. E il livello di precipitazioni impatta, perché anche lo stato di Washington è noto per Sì, ma la caratteristica di questo vino, che in Germania viene coltivato, per esempio nella Mosella, viene coltivato le parti migliori non vicino al fiume e non più distanti di 200 metri dal fiume. Ho capito. Quindi quelle zone sono votate perché? Perché in quelle zone batte il sole Ah. e quelle leggermente più basse ha il riverbero del sole sull'acqua che le riflette sulla vigna. Ho capito. Quindi la vigna viene scaldata in questa maniera, non più alta, non più bassa. Ecco, allora, Ma quante ne sai? ci provo. È un vitigno a bacca bianca, perché parliamo bianca normalmente, e rivendica la palma di miglior varietà bianca al mondo in virtù della longevità dei vini e della loro capacità di esprimere le caratteristiche della vigna, cioè proprio del Riesling, senza alterarne in nessun modo nessuna caratteristica. Esatto, la caratteristica
Che quindi è una cosa senza particolare perdere lo stile. per un vino bianco. È una cosa particolare. devo dire. Ma difatti, fine 800, primi 900, i grandi Riesling tedeschi erano non meno cari e pregiati dei grandi rossi francesi. Oh, wow. Quindi parliamo di un rapporto veramente alto nella qualità del vino tedesco. La produzione in Germania viene fatta praticamente nelle valle dei fiumi. I fiumi sono il Reno, il Meno, il Nahal, la Mosella, il Saar, il Ruhr e poi ce n'è un altro che non mi ricordo più perché sono. Comunque in queste zone viene fatto. Poi dirò una cosina simpaticissima perché sono tutte da visitare, come visitare la Loira, per dire, l'Alto Adige, o il Piemonte da noi, la Toscana. Ma la particolarità qui è che ci sono castelli e case che hanno ancora antiche, che hanno una particolarità, sono i tetti, le costruzioni, Proprio l'architettura quindi è molto peculiare. Esatto. Qui dicevamo, la sua è quella di resistere per decenni in bottiglie. Cioè, ce n'è da parlare tantissimo, però lo restringiamo perché no, c'è da parlare per delle ore. Lo zucchero residuo che c'è nelle uve del Riesling fa sì che si possono avere vari livelli di dolcezza del Riesling. Ok. E quindi arriviamo all'Aswine. L'Aswine è come possiamo dire, un passito, come potrebbe essere Sauterre, ma a differenza del Sauterre, l'Aswine viene raccolto e viene fatto ghiacciato. Aswine è non con il ghiaccio, ma senza di ghiaccio non si può fare l'Aswine, deve essere proprio ghiacciata l'uva. Cioè l'uva è ghiacciata, esatto. Ho capito. Quindi devono raccogliere la temperatura. La raccolgono a temperatura che è al di sotto della e a volte la raccolgono anche di notte con le luci. Perché se di giorno sale la temperatura non va bene. Quindi deve essere proprio freddo per raccogliere queste uve e lavorarle ghiacciate. Ho capito. Perfetto. Questo è l'Aswine. Ci sono tanti tipi di Aswine, ma poi c'è un altro tipo che non ricordo il nome, sempre praticamente Turaswein, cosa del genere, sempre nella medesima maniera di lavorazione, sempre la Aswine deve fare così. Ok, allora per capire di nuovo, hai diversi livelli di dolcezza, esatto. che è praticamente la quantità di zucchero che è residuo. Che ha la... Però l'uvaggio di partenza è lo stesso. Sì, diciamo, è proprio come viene lavorato. Esatto, poi avviene. Ok. E poi questo Aswine è peculiare perché è raccolto durante quando è ghiacciato. Vendemmia tardiva e ha questa caratteristica tipo passito Sauterre. Cioè praticamente la sua acidità e la sua dolcezza lo pongono a volte migliore del Sauterre. Comunque a quei livelli di qualità. Non è inferiore a questi livelli di qualità. Le muffe come Sauterre causano quel tipo di no, lì è stando sulla vigna che comincia, il botrytis non c'è lì, stando sulla vigna che si asciuga e il ghiaccio praticamente lo asciuga tutto, perché non passa aria, non passa nulla, quindi questo qui è ghiacciato, però se tu lo vai a raccogliere che c'è il sole non raccogli niente, deve essere raccolto ghiacciato, vendemmiato ghiacciato e quindi la lavorazione può avvenire se non a quella bassissima temperatura. Quindi anche i luoghi in cui si fa deve essere freddo per mantenere quella... Subito, poi no. Infatti si lavora con il botto. Wow. Poi in tutto il mondo si distingue per l'aroma intensa, avvolgente, poi diciamo dove si trova, che è un po' ferroso, un po' mineralico, esatto. Minerale, sì. Ma quelli di altissimo livello, i Riesling di altissimo livello, hanno ancora un gusto un po' più particolare che in francese chiamano goût de pétrole, cioè gusto di petrolio. Questi sono di altissimo livello, però quelli commerciali non sono a questo livello.
Si coltiva, abbiamo detto, tutta l'Ungheria, l'Austria, l'Alto Adige, esatto, Svizzera, Alsazia, perché Alsazia e Germania sono tra i più famosi, un po' anche quello Italia. Quindi la regione dei grandi fiumi europei. Esatto. Poi Ungheria, in Romania ma non è granché, Slovenia, I nostri amici rumeni se la prenderanno. non fa niente, Slovacchia, e poi andiamo, una produzione c'è nella America del Sud, Ok. un pochino anche in Australia del Sud, perché l'Australia del Sud è quella parte fredda, Ok. non come la Nuova Zelanda, parte sud, Mhm. è fredda. E poi abbiamo noi qui in America gli stati freddi che sono Oregon, principalmente la Washington, la Columbia. Columbia Valley. Esatto. C'è una nota molto bella, simpatica, da visitare se qualcuno vuole andare, per esempio il Mosella, che presenta degli spettacolari monumenti naturali, cioè tutte queste coste, il verde, sono splendidi, proprio, e ti rilassi guardando queste cose. Però come si chiama questo luogo? Aspetta un po' che non lo ricordo più. Esatto, il Riesling Renano. Lì nella zona del Reno, c'è il castello di Rosenborg, che è un castello del XII secolo, Ok. che fa parte, pensa tu, del patrimonio mondiale dell'umanità, che è nelle gole del Reno. Fantastico. È un luogo incantevole da visitare, perché sembra che stia uscendo da una favola. È talmente bello questo castello, poi c'è intorno un paese che probabilmente sono come le vie medievali che abbiamo noi, queste strade strette con le case, è da visitare, basta. No, noi qui a San Diego. No. Noi in Italia. No, da visitare, noi di San Diego da partire da visitare, perché intanto gusteremo dell'ottimo. No, ma dicevo le strade strette che Perché qui a San Diego strade strette sono tutte 6 corsie. Solo Europa antica ci sono. Solo Non lo so, in America le città antiche si hanno le strade strette. Ci sono, no, beh, se vai dalla parte est, per esempio a Boston ci sono delle zone nel centro di Boston che sono quelle un po' più del XVIII secolo, del Settecento, eccetera, e 1800, che hanno delle case più accostate e queste strade che sono più strette. Le case accostate erano perché essendo strette non penetrava il freddo, il vento. Beh, certo. Modo di costruire l'architettura del esatto. Quindi ovviamente come ci spostiamo verso l'ovest poi abbiamo cambiato il modo di costruire e quindi esempio di nuovo qua nella costa ovest non troviamo quel tipo di urbanistica. Ok, allora tanto per essere sicuro che i nostri ascoltatori sanno di che morte morire, so to speak, questo qui è il Kung Fu Girl, quindi è anche un nome particolarmente interessante. Kung Fu Girl Riesling 2018 da Washington State. Ed è stato imbottigliato dal Charles Smith Wines. Quindi di nuovo il Charles Smith Winery, il Kung Fu Girl Riesling del 2018, quindi ha circa 4 anni. Sì, che ho pagato $5,99. E si sentono di più. Puoi sentire aroma florale, ma puoi sentire tantissima albicocca, tanta pesca. Oh wow. E poi se lo lasci stare un po' piano piano, adesso vedrai che si apre e verranno fuori i minerali. Inizialmente si sente proprio la frutta e il fiore. Ma la frutta tantissimo. Vedi il colore limpido, è un giallo che va verso il verde. Esatto. Diciamo che è un giallo verdogno, esatto, però è limpido, vedi? La temperatura di servizio, perché il Riesling va servito in 3 maniere. Nel vino va servito
10-12 gradi, sono tutti vini. Nella spumantizzazione, perché il Riesling si fa anche spumante, Ok. 6-8 gradi, Ok. mentre l'ice wine, i vini dolci, 8-10 gradi. Ok. Quindi questo ha una temperatura di 10-12, saremo sui 10 gradi. Sai quanto tempo mi ci vorrà a tradurre tutto quanto da centigrado a Fahrenheit? Sì. Per gli americani. Cioè, sto video editing mi durerà un'ora solamente per questo. Comunque, quello che ti ho detto Sì. per i gradi vale in linea di massima per tutti i vini dolci, gli spumanti, Sì, spumanti e i vini e i bianchi. vini bianchi. Questi sono. Poi un giorno vedremo proprio la gradazione. Vedremo i numeri. Esatto, Vedremo di i numeri. servizio del vino. Ok. Perché anche nei rossi ci sono diversità di temperature, perché ci sono i rossi giovani, i rossi medi e i rossi anziani, quelli vecchi, quelli Pensione. di 20 anni, quelli che sono in Pensione. pensione, però vai a tirarli fuori che sono buoni. Ah, ok. La bottiglia vecchia fa buon vino, dicevo. Esatto. Forse un altro proverbio. Pensa che non abbiamo ancora bevuto. Allora, senti l'entrata in bocca come dolce, Sì. direi quasi mieloso, Mhm. e poi la grande acidità. Esplosiva. Così. Esplosiva. Questo fa sì che lo rende piacevole e lo rende un vino, questo, ancora per anni. Sì, che può stare in bottiglia. Questa la Palma d'Oro ce l'ha senz'altro per la longevità. Certo. A naso adesso, se tu ha una discreta persistenza al naso, Mhm. in bocca un pochino di più data che ti fa salivare, sempre che fa salivare perché l'acidità ti fa. Sì. Però se stai attento adesso un pochino di graffite si sente, si comincia a sentire appena un po' di La graffite, minerale. esatto, i La minerali, minerale. esatto. C'è ancora, però se questo intenso odore, sembra quasi cicingomma, che noi chiamiamo, perché sono vinile, cose del genere, perché sono quelli, come dire, i fumi del petrolio, ecco, per dire. Ok. Proprio quando tu prendi il goudron, il petrolio, il goudron è un'altra cosa, il goudron del petrolio, tu se vai ad annusare senti degli aromi che sembrano, come ti posso dire, la cicingomma, questi Sintetici, un po' sintetici, sintetici. esatto, se tu lo respiri un attimo senti che come fosse un po' sintetico al naso. Adesso sta andando via questo profumo perché è aperto, lui si sta prendendo e sta dando degli altri. Infatti al naso c'è l'albicocca che è esplosa. Quindi io quando da bambino odoravo la benzina dal già distributore mi facevo una cultura. Di Riesling. Sì, Noi abbiamo Riesling che rimane in bocca Sì. per Noi abbiamo Riesling che abbiamo aperto a mezzogiorno. Sì. Mi è rimasto un po'. Vuoi- Prendi e faccio vedere la differenza, solo per far vedere la differenza ai nostri No, amici va che bene, ci guardano. perfetto. Sì, ci mancano 2 minuti, quindi possiamo farlo. Ok. Allora, questo qui è. Non guardate il tappo perché non... Non è il tappo giusto. No, Perché me l'ha rubati tutti i miei papà. Quindi non potevo mettere quello. Aspetta che... Tanto per questo qui è di un'azienda di cui abbiamo già parlato una Sì. volta, la Crane Lake. E questo è un Riesling della Crane Lake che è godibile però. Ma diciamo che, come parlavamo prima, i gradi di dolcezza. E il grado di dolcezza Qui questo la dolcezza è maggiore. è maggiore, esatto. Infatti andiamo a sentirlo. Però il colore non si distacca molto da quello che abbiamo messo noi. No, è di nuovo giallo Giallo e verdognolo, vedi? Quindi i colori... Limpido giallo verdognolo. Sì, sì.
Questo però io non so dove fare. Questo qui è Napa. 11%, Questo ed è fatto in Napa, sì, Napa sì, è Valley. qui dalla California, ed è più giovane del 2021, quindi Sì. proprio l'anno scorso. Come puoi vedere, io guardo i colori, vedi che i colori, se noi prendiamo un momento questo, Sì. direi che Forse un pochettino... appena più chiaro, Più chiaro. però dovrei vederlo nel bicchiere insieme, quindi, però vedi che se li guardiamo, guarda intensamente, perché il bicchiere è diverso, questo è più spesso, questo invece è più chiaro, quindi sta anche nel vetro, nel cristallo, È vero, sì. perché il cristallo è un po' più scuro il bicchiere in se stesso già, quindi noi dobbiamo guardarli dall'alto, tutti e due così e vedi che, È simile. che è praticamente è un giallo, un verdognolo, Sì, sì. nella stessa maniera. A naso si sente sempre la frutta, l'albicocca, le pesche, questo Forse in questo la frutta è un pochettino più... sì, perché in amplificata. questo noi non andremo mai, credo, a sentire il petrolio, Il glutto, no. Potremmo sentire poi tra un po', se si apre, un pochino di grafite, però non andremo mai a sentire. No. Trovo che il Kung Fu Girl abbia una complessità di bouquet che è più articolata. Sì, sì, sì. Qui è molto focalizzato sul Sì, fruttato. però diciamo che c'è una grande, già nel prezzo del costo c'è una differenza da una bottiglia all'altra. Praticamente il doppio, Esatto, quindi. Però per il prezzo che ha questo vino, già la limpidezza che presenta, non ha residui, non ha nulla, sia nel bicchiere sia nella bottiglia, si può vedere. Questo È incredibile quanto sia diverso il livello di dolcezza è di acidità. e di acidità. Quindi è molto più dolce e molto meno acido. Questo è più dolce, è meno dolce. Mhm, è più mhm. dolce. Vedi, cioè, la dolcezza. Il Riesling è un vino, ripeto, alla palma d'oro dalla longevità, perché Esatto. è uno dei più grandi vini bianchi. Perché ho preso il Riesling? Poi un giorno noi parleremo anche dei vini bianchi, sia italiani sia australiani, perché però noi, ma non, in Italia c'è una grandissima varietà di autoctoni Mhm. che non c'è in nessun'altra parte del mondo, Ok. cioè non c'è neanche in Francia. Ok. E adesso negli ultimi decenni stanno riscoprendo, perché il pecorino, passerina, poi c'è quell'altro in Sicilia adesso, lo zibibo, fatto con uve di zibibo, bianco fatto con uve di zibibo per esempio, è fantastico. Quindi un giorno parleremo di questi vini, però dobbiamo trovare la bottiglia per parlare di questi Esatto, vini. esatto. Perché se non troviamo la bottiglia è inutile parlarne. Allora, non vogliamo trattenerci più a lungo perché stiamo andando al di là del Abbiamo nostro salutati col castello. minutaggio. Velocemente, con che cosa lo abbineresti? Abbiniamo. È forse diverso Sì. questo il... Ma ne possiamo abbinare tutti e due con la stessa maniera. Ok. Allora, pesce lesso o pesce alla griglia, Ok. carne bianche, Mhm. delle minestre anche. Ok. Non cose complesse, Non semplici. cose complesse. Esatto. Un bel sandwich se vuoi fare con... qui abbiamo come sempre questo... Questi prosciutti di Però tacchino. non metterei il formaggio, lo farei proprio Sì. con il tacchino. Però se uno vuole anche aggiungere un filetto di burro, consiglio un filo di burro salato Mhm. da mettere sul pane col tacchino dentro, tacchino. quindi non mettiamo niente dentro. Ok. Al massimo un filino, se c'è il burro non serve neanche un filo di olio, però un pochino di aromi sì. Ok. Lo so che non è una battaglia, No, non però è la questo- stessa, è la stessa. stesso. So, anche se la dolcezza Sì, è non maggiore cambia, dell'acidità cioè è minore, lo però accompagni col pesce si lesso, accompagna lo accompagni un pesce arrosto non particolarmente riempito di aromi, proprio nella maniera più semplice che si può. Ok. Pesce lesso un po' prezzemolo, un goccio di aglio,
poi prendi proprio Un po' di olio. limone, poi puoi fare anche un po' di olio, un po' di limone, Tipo metterli in vinaigrette, tipo emulsione. e le metti sul pesce. Perfetto, benissimo. Pepe, sei a posto. Ok, allora con questi consigli ovviamente vi ricordo di spolliciare se vi piace questo video, commentate, diteci se gli abbinamenti che proponiamo o quelli che pensate voi siano da condividere con tutti gli altri, campanella, iscrivetevi al canale e con questo Bruno, e Andrea vi dicono buonasera. bye bye. Ciao.